bella che c'ha la luce verde sotto bellissimo c'ha la luce sotto beh dai si vede ma dai devi volare basso così per rimanere nel raggio di luce basta con l'applauso che mi emoziono ecco non vedo più niente si vede solo la luna madonna hai visto che sono uscito fuori la salsiccia la salsiccia cazzo che cazzo non lo si usa la salsiccia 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 il tiro Ok, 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 ecco, ho rotto l'elica